Il trasferimento fatale Lo scirocco in furia lungo la spiaggia di Anzio, senza riposo. L'ultimo gabbiano fugge con un lamento. Con lui vola l'estate e giunge un altro autunno al soffio del vento che mi ritrova giocato all'aratro della vita. L'anno scolastico è una catena fatta di giorni che cadono e vanno mentre aspetto il trasferimento fatale per Roma. Commento Tu non immagini nemmeno quanta evoluzione produca questo tran tran che è il sale della tua vita.